Bagnato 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 Tavola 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 Aiuto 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 Pasto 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 Pera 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 Piscina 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 Metro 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 Melone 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 Tanto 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 aiuto aiuto pasto pasto pera pera piscina piscina metro metro melone melone tanto tanto inverno inverno ristorante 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 Chiamata Scalata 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 Imparare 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 Acquistare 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 Hamburger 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 Silenzioso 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 Eccitare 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 All'uno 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 Verdura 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 Ristorante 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 Chiamata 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 Scalata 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 Imparare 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 Acquistare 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 Hamburger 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 Silenzioso Silenzioso Eccitare Eccitare All'uno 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 Verdura Verdura Cuore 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 Morbido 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 Saltare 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 Genere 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 Uccidere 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 Abiti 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 Diapositiva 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 Dovere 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 Medico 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 Dizionario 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 morbido saltare saltare genere genere uccidere uccidere abiti abiti diapositiva diapositiva dovere dovere medico medico dizionario dizionario nastro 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 sud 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 Colore Cibo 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 Impostato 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 Venire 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 Morto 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 Rifiuto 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 Sillabare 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 Nastro Nastro Sud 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 Tutti Tutti Colore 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 impostato venire morto rifiuto sillabare abbastanza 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 spalla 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 danza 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 tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile cestino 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 cielo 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 bastone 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 aeroporto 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 età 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 abbastanza abbastanza spalla spalla danza danza tubo flessibile tubo flessibile cestino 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 base Cielo Bastone Bastone Aeroporto Aeroporto Età Età Al di sopra di Mille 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 Scrivi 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 Tempo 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 Avere Avere Stufa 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 Arrabbiato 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 Mettere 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 ... Mettere uomo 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 stretto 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 giorno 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 mille mille scrivi scrivi tempo tempo avere avere stufa stufa arrabbiato arrabbiato mettere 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 uomo uomo stretto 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 giorno giorno e sorella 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 marrone astuccio astuccio luminosa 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 il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo affamato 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 le scale le scale le scale le scale mostrare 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 compagna compagna di classe compagna di classe compagna di classe fa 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 sorella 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 marrone marrone amore astuccio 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 luminosa luminosa il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo affamato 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 ritorno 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 taglio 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 tamburo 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 famoso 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 casa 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 festa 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 meravigliarsi fragola fragola scarba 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 scuola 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 ritorno ritorno taglio taglio tamburo famoso famoso casa casa festa meravigliarsi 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 fragola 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 scarpa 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 scuola scuola vento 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 termine s tempolo termine ter sorgetto Tempo meteorologico Una volta Una volta Una volta Una volta Pietra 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 Padre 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 Posto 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 dare dare sorriso, sorridere letto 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 tenda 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 vento vento tempo meteorologico tempo meteorologico una volta una volta pietra pietra padre padre posto posto dare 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 sorriso, sorridere sorriso, sorridere letto letto tenda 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 asciutto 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 tasca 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 cittadina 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 parete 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 soffio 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 asciutto siff courro dico cittadina siff tight tiro parola asciutto tasca cittadina parete albero soffio soffio taglia squillare squillare tiro parola parola questo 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 pure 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 pantaloni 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 chi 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 fuoco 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 torta bisogno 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 bottiglia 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 giallo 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 tu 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 fuoco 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 ti il Ci pi BISOGNO BOTTIGLIA BOTTIGLIA GIALLO GIALLO TU CHIAVE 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 SPIAGGIE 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 ASCOLTA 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 DITO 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 LIETO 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 TEMPESTA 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 UCCELLA UCCELLO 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 aria trasportare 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 nome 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 chiave chiave spiaggia spiaggia ascolta ascolta dito dito lieto tempesta tempesta uccello uccello aria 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 trasportare trasportare nome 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 tigre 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 volare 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 uccello perdere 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 Tazza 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 Sedia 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 Sciopero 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 Fumo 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 Cosa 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 Stasera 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 Tigre Tigre O U Volare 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 Perdere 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 Tazza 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 Sedia Sedia Tazza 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 Stasera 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 Cartello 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 giusto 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 milione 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal fino a fino a fino a fino a cancello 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 posto sedere posto sedere posto sedere posto sedere assetato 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 gratuito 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 tavolo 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 cartello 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 giusto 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 milione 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 a partire dal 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 un paio regolo labbro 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 lungo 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 dispessore gamba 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato ciotola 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 pomodoro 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 male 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 nome numero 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 fino fino labbro lungo lungo di spessore gamba gamba a buon mercato ciotola pomodoro pomodoro male male numero numero fino fino telefono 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 dritto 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 acqua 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 scimmia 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 nord pratica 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 finire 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 up n muriden merda oro Fretta. Diventare. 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 Telefono. Telefono. Dritto. Dritto. Acqua. Acqua. Scimmia. Scimmia. Nord. Nord. Pratica. Pratica. Finire. Finire. Opportunità. Opportunità. Fretta. Fretta. Diventare. Diventare. Forte. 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 Amico. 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 re storia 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 biglietto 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 domanda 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 ancora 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 occupato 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 forte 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 amico amico dopo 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 aspettare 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 di storia is Biglietto Domanda Ancora Occupato Spazio Non Non Stazione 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 Oro Oro DOLLARO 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 Hanno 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 Famiglia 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 Diario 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 Attraverso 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 Copertino Copertina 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 Spazio Spazio Non Non Stazione Stazione Oro Oro Dollaro Dollaro Hanno Hanno Familia Familia Diario Diario Attraverso Attraverso Copertina Copertina Sposare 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 Vedere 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 Poi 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 Odore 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 Seguire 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 Finestra Pesce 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 Disegnare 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 Benvenuto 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 Scemo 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 Sposare Sposare Vedere Vedere Poi Poi Odore Odore Seguire Seguire Finestra Finestra Pesce Pesce Disegnare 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 Benvenuto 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 Scemo Scemo Paio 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 Carne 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 Centinaio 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 Hanedra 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 Olio Olio Mucca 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 Carta geografica Carta geografica Carta geografica Raccontare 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 Pianta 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 Gonna Pai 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 Carne Carne Centinaio Centinaio Hanedra Hanedra Olio Olio Bocca Bocca Carta geografica Carta geografica Carta geografica Raccontare Raccontare Pianta Piant Pianta Vicino Supermercato Supermercato Bene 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 Montagna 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 Superiore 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 Metà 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 Luce Luce Luna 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 Solo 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 Memorizzare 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 Vicino Vicino Supermercato Supermercato Bene Bene Montagna Montagna Superiore Superiore Metà Metà Luce Luna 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 Solo Solo Memorizzare Memorizzare Camicia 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 Coltello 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 Arcobaleno Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Dimenticare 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 Caffè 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 Nube Nube Tenere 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 Orecchio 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 Camicia Camicia Coltello Coltello Arcobaleno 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Dimenticare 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 Caffè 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 tenere orecchio panchina panchina palla panchina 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 basso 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 come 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 sfoglio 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 camera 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 scorso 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 provare provare alto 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 panchina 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 Come Come Foglio Foglio Camera Camera Scorso Provare Provare Alto Alto Ovest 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 Freddo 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 Conservare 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 Arancia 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 Volontà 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 Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Bianca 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 Sotto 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 Succo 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 Tulipano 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 Ovest Ovest Freddo Freddo Conservare Conservare Arancia Arancia Volontà Volontà Azienda Agricola Azienda Agricola Bianca Bianca Sotto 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 Succo Succo Tulipano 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 Speranza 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 Menzogna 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 Problema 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 Sotto Camminare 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 Lato Mossa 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 Formaggio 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 Disco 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 Lotto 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 Calzino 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 Speranza Speranza Menzogna Menzogna Problema Problema Camminare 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 Lato Lato Mossa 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 Formaggio Formaggio Disco Disco Lotto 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 Appartamento Appartamento Notare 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 Lotto Indietro Indietro Pulito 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 Triste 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 Lei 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 autunno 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 libro libro lontano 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 davanti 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 appartamento appartamento notare notare indietro indietro pulito pulito triste triste lei lei autunno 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 libro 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 lontano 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 davanti davanti ieri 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 restare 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 violino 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 correre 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 Pranzo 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 Insalata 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 Trà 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 Sera Sera Piacere Borsa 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 Restare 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 Violino Violino Correre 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 Pranzo Pranzo Insalata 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 Trà Trà Sera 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 Piacere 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 Borsa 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 Capitale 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 Immagine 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 Fare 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 Essere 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 Sapone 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 E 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 Strada Strada Cerchio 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 Inchiostro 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 Don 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 Ciao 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 Noi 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 Dormire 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 caramella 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 aderire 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 accadere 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 musica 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 la minestra la minestra la minestra la minestra ora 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 donna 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 dormire dormire caramella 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 aderire aderire che ero c'è accadere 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 Ora Maglione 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 Negozio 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 Buco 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 Velocità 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 Prima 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 Parimento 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 Treno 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 Morire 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 Pericoloso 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 Pollo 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 Maglione Maglione Negozio Negozio Buco Buco Velocità Velocità Prima Prima Povimento Povimento Treno Treno Morire Morire Pericoloso Pericoloso Pollo Pollo Banana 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 Mela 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 Mai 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 Figlia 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 Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Pochi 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 Dato Data Data Regina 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 Gatto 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 Gattare Gettare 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 Banana Mela Mela Mai Mai Figlia Figlia Che cosa? Che cosa? Pochi Pochi Data Data Regina Regina Gatto Gatto Gettare Gettare Banca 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 Impaurito L'agro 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 Delfino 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 la poco fissare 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 bagno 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 volere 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 bellissimo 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 banca banca impaurito impaurito lago lago delfino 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 la la poco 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 fissare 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 bagno bagno volere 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 bellissimo bellissimo mangiare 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 i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi tetto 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 vapore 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 eccellente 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 grigio primavera primavera ginocchio cavallo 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 mangiare i soldi i soldi rosso tetto tetto grigio grigio primavera primavera ginocchio ginocchio cavallo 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 capo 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 moneta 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 argento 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 televisione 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 inizio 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 guerra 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 inizio debole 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 lavaggio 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 fratello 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 Deve Capo Capo Moneta Moneta Argento Argento Televisione Inizio Guerra Debole Debole Lavaggio Lavaggio Fratello Fratello Deve Deve Verdi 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 Modello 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 Sala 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 Capelli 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 Catturare. Capire. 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 Turno. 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 Pomeriggio. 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 Elenco. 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 Verde. Verde. Modello. Modello. Sala. Sala. Oggi. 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 Capelli. Capelli. Catturare. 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 Capire. Capire. Turno. Turno. Pomeriggio. Pomeriggio. Elenco. Elenco. leggere ghiaccio ghiaccio con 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 ponte ponte piazza piazza presto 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 mattina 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 qualunque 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 nascondere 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 leggere leggere ghiaccio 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 con con ponte ponte piazza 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 giù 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 piazza ms piazza e mattina qualunque qualunque nascondere nascondere mucca nmucca nmucca bicchiere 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 servizio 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 modo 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 fra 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 biblioteca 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 Indirizzo, terra, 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 se, se, se. Perra, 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 mucca. Mucca, bicchiere, bicchiere. Servizio, servizio, modo, modo, fra, fra, biblioteca, biblioteca, indirizzo, indirizzo, terra, terra, se. Se, perra, perra, in ritardo, in ritardo, in ritardo, in ritardo. Vuoto, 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 vuoto. Malato, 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 spesso, spesso, spesso. Condurre, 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 condurre. Grasso, grasso. grasso cravatta cravatta contare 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 pronto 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 palloncino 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 in ritardo in ritardo vuoto vuoto malato spesso spesso condurre condurre grasso grasso cravatta cravatta contare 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 pronto pronto palloncino palloncino piatto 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 pilota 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 bambino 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 pioggia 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 gruppo musicale gruppo musicale pane gruppo musicale pane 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 incontrare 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 ufficio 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 stesso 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 signora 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 piatto piatto pilota pilota bambino bambino pioggia pioggia gruppo musicale gruppo musicale pane pane incontrare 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 ufficio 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 stesso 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 signora signora nuova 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 si si nota nota po Può. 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 Pezzo. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Visita. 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 Visita Pazzo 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 Destra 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 Viaggio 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 Nuovo Nuovo Si Si Nota Nota Può Pezzo Pezzo Dietro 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 A Visita Visita Slow Pazzo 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 insieme ma ma vivere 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 patata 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 ragazzo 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 chiesa chiesa il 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 polizia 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 quello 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 cane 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 insieme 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 ma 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 vivere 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 patata patata ragazza ragazzo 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 chiesa chiesa per ii iiii cane vacanza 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 oala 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 maniglia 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 godere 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 calcio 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 quando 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 solito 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 cugino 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 accanto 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 grido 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 vacanza vacanza ala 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 maniglia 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 Godere Godere Calcio Calcio Quando Quando Solito Cugino Cugino Accanto Accanto Grido Grido Spazzola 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 Aereo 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 Fiore Matita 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 Sbagliato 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 Sì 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 Duccia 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 Specchio. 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 Grazie. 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 Spazzola. Spazzola. Aereo. Aereo. Fiore. Fiore. Matita. Matita. Sbagliato. Sbagliato. Sì. Sì. Duccia. Duccia. Occhio. Occhio. Specchio. Specchio. Grazie. Grazie. Chitarra. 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 Orologio. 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 Cantare. Ombrello. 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 Molto. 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 Cappello. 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 Compleanno. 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 Piccolo. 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 Vindere. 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 Ripetere. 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 Chitarra. Chitarra. Orologio. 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 Cantare. Cantare. Ombrello. Ombrello. Molto. Molto. Cappello. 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 Compleanno. Compleanno. Piccolo. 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 Vindere. Vindere. Ripetere. Ripetere. Dolce. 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 tirare. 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 Perchè. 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 Bambola. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Gioco. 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 Importa. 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 Persone. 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 Frutta. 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 Zucchero. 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 Dolce. Dolce. Tirare. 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 Perché. Perché. Bambola. Bambola. Prima colazione. Prima colazione. Gioco. Gioco. Importa. Importa. Persone. Persone. Frutta. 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 Zucchero. Zucchero. Motore. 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 Erba. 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 Leone. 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 Insegnare. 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 Perdono. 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 Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Cucinare. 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 Telecamera. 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 Qui. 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 Domani. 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 Motore. Motore. Erba. Erba. Leone. Leone. Insegnare. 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 Perdono. Perdono. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Erba. Oc. Cucinare. Uc. Teloindre. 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 Cucinare. Telorendre. Temer. Domani Mondo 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 Stupido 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 Dipingere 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 Vecchio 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 Bicicletta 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 Maise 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 Giungla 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 Scusa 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 Mondo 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 Stupido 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 Dipingere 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 Vecchio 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 Bicicletta Bicicletta Mese Mese Giungla Giungla Punto Punto Scusa Scusa Nave Nave Soffitto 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 Fortunato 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 Facile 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 Spingere Settimana. Isola. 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 Riposo. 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 Comporre. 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 Di. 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 Giro. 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 Soffitto. Soffitto. Fortunato. Fortunato. Facile. Facile. Spingere. Spingere. Settimana. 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 Isola. Isola. Riposo. Riposo. Comporre. Comporre. Di. Di. Giro. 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 Stella. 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 Come. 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 Ragazza. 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 Introdurre. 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 Mano. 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 Tubo. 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 Fresco. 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 Passo. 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 Sognare. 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 Buio. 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 Stella. Stella. Come. Come. Ragazza. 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 Introdurre. Introdurre. Mano. Mano. Bubo. Tubo. Tubo. Laughter. Tubo. Sognare. Buio. Buio. Latte. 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 Uso. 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 Fermare. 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 Attraversare. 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 Attraversare Così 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 Ridere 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 Auto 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 Cassetta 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Riempire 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 Uso Uso Fermare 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 Attraversare Attraversare Così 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 Ridere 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 Di Draven Kim Termin Sessioni Di Tremas riempire riempire combattimento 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 lento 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 nonna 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 pecora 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 gusto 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 scrivania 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 indossare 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 squadra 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 atto Atto Marzo Marzo Combattimento Combattimento Lento Lento Nonna Pecora Gusto Gusto Scrivania Scrivania Indossare Indossare Squadra Squadra Atto Atto Marzo Marzo In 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 Fatto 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 Righello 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 Calendario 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 Spiacente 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 Blu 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 Naso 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 Stagione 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 Gallina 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 Bella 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 In In Fatto! Fatto! Righello Righello Calendario Spiacente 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 Stagione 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 Gallina Gallina Bella Bella Camion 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 Conoscere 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 Sabbia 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 Esempio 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 Amore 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 Pensare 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 Contento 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 Ese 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 Uva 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 Sorpresa Sorppresa Sorpresa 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 Camion Camion Conoscere Conoscere Sabbia Sabbia Esempio Esempio Amore Amore Pensare Pensare Contento Contento So So Uva Uva Sorpresa Sorpresa Dove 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 Crema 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 Collo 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 Giocattolo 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 Stampare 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 Cappotto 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 Dente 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 Cervo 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 Vestito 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 Chiedere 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 Dove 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 Crema Crema Collo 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 Giocattolo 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 Cappotto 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 Chiedere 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 Bandiera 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 Il giro Villaggio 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 Cena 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 Odiare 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 Piangere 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 Frencobollo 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 Sporco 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 Copia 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 Corso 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 Bandiera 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 Il giro Il giro Il giro Villaggio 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 Cena Cena Odiare بة venidos Odiare Odiare Piangere Piangere francobollo francobollo Sporco Copia Copia Corso Corso Alcuni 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 Collina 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 Altro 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 Trascorrere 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 sicuro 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 sole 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 costruire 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 lavoro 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 battere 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 viso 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 alcuni alcuni collina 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 altro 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 trascorrere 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 sicuro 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 sole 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 matur realised sw米 immerse 管 costruire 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 community costruire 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 viso giovane chiuso chiuso braccio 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 gesso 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 piede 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 berretto simpatico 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 genitore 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 presto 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 estate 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 giovane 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 chiuso chiuso braccio gesso piede berretto simpatico genitore presto estate estate sane sale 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 cucchiaio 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 in giro in giro in giro caldo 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 mantico sopra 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 raccogliere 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 INFERMIERA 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 MAGRO STRANO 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 MARE MARE SALE SALE CUCCHIAIO CUCCHIAIO IN GIRO IN GIRO CALDO CALDO SOPRA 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 RACCOGLIERE RACCOGLIERE FORGO IDEA IN SIMus MAGRO magro strano mare sempre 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 sentire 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 trova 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 mercato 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 madre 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 veloce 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 riso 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 sinistra adesso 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 tempio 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 sempre sempre sentire sentire trova trova mercato mercato madre madre veloce veloce riso riso sinistra sinistra adesso adesso tempio tempio cura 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 passaggio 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 burro dire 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 porta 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 appena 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 presente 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 barca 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 modificare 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 Uovo. Cura. Cura. Passaggio. Passaggio. Burro. Burro. Dire. Porta. Porta. Appena. Appena. Presente. Presente. Barca. Barca. Modificare. Modificare. Uovo. Uovo. Giocare. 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 Fiume. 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 Metropolitana. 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 vincere ricco ricco legna legna notizia notizia lettera studia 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 giocare giocare fiume fiume metropolitana metropolitana cucina cucina vincere vincere ricco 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 legna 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 studia studia zio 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 punto corto corto largo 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 foglia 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 mezzo ogni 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 foglia ricorda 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 esercizio esercizio arrivo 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 zio zio punto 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 corto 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 largo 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 foglia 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 mezzo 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 ogni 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 ricorda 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 esercizio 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 arrivo arrivo portare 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 signore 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 forma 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 la neve la neve la neve la neve pino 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 sia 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 pace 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 notte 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 Molti. Molti. Piace. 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 Portare. Portare. Signore. Signore. Forma. Forma. La neve. La neve. Pino. Pino. Zia. Zia. Pace. Pace. Notte. Notte. Molti. Molti. Piace. Piace. Piano. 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 Svegliare. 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 suono bere bere nero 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 rosa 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 capitano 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 bruciare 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 pieno pieno svegliare svegliare quale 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 suono suono bere bere nero nero vero rosa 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 rumore Rumore Capitano Capitano Bruciare Bruciare Ah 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 Povero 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 Guanto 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 Maiale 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 Candela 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 Razzo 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 Sì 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 Vero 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 Maiale Candela Razzo Sì Sì Risposta Risposta Vero In profondità In profondità Angolo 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 Prendere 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 Stanco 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 Centro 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 Prendere Lezione Lampada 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 Gruppo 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 Pulsante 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 Gruppo Giardino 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 Angolo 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 Prendere Prendere Lampada Sanco Lampada Pulsul Hattodo Pozo Centro Lezione Lezione Lampada Lampada Crescere Crescere Gruppo Gruppo Pulsante Pulsante Giardino Giardino Giardino